Parole di ghiaccio Parole di ghiaccio Parole di ghiaccio Eh non so non mi è piaciuto ai tuoi Eh non mi è piaciuto ai tuoi Cosa? Uno strike per copyright Tanto bene Braccio acceso Ah scusa me l'ho spostato gli altri Sorry Piero Uno Vale Coglione di XM di merda Mi stavo brano da solo Eh quel coglione mi ha spostato nella stanza di PR Io ho cominciato a parlare Alla chi Ma Alfred c'hai? Ehhh è al terreno quindi Ok Eh è tardi Sì Qu'è un fatto? Comunque Dario guardate il video che ho mandato stamattina E' interessante eh Dimostra come il Veneto dovrebbe essere stato Uomo Ah si dai magari E magari si Uomo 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 Si Te l'ho Uomo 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 Com'era a seguirmi, coglione? Hai seguito per... Cioè ti ho seguito... Ce l'hai? No, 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 lo sparo via, lo sparo via ancora Tu? Si, ho posto No, ma dove l'ha presa? Ma... ma che forte è questa? Ma che cazzo... Ma dai, malevissimo l'ha presa Guarda qua Ma che cazzo... Ho segnato Ma se che lo so che questa è quella seria sta bene L'altro che becca la spirit Vai Ok Ho sbagliato Vai piano piano Ok Ok Sbagliato No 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 Ok Eh me l'aveva alzata Eh me l'aveva alzata Eh me l'aveva alzata Peppure Peppure Plata 3 Plata 3 Plata 3 Plata 3 Vai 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 Bye vai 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 Eh ero storta, ero più eh se accendavi tu No no in Schall Ma ero storto perchè ero storto magari mi succedavi tu che pot representativepin io che potrei tornare hai dovuto fare niente, l'ho storto sei solo bella io sono un arrogante mi sto 3-2-1-6-7 quando ero cittadino quando ero cittadino ha forza con la faccia il sole il sole si guarda come l'ho incollato qua ho dato di bustino laterale guarda malala Lalalalalalalalalala Un po' via assale Lalalalalalala Vai toglado io? Siamo dietro io Vai toglia Calma Lascia in alto, va bene Com'è? Restai dentro, va bene guarda che tiretto power shot back left is top left is top left is top left is there is no chance the luck is non c'è non l'ascoltavo quando è scelta eh esatto qua che sono tolta al filo uomo? nooo via bronc suoi beh se l'avevo giusto nella cazzo di cappottino ovviamente per non fargliela tirare bene gli ho dato potenza si è bumpato? nooo ma che cazzo fa? mi hai giudato? no mi spinta si è giusto è andato mi ha bumpato cioè non è riuscito a farmi scelta è andato fico vai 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 eh eh figa l'ha ritoccata che è tutto che è tutto l'ha ritoccata l'ha ritoccata l'ha ritoccata eh ho sbagliato sempre è andato mi sono andato sono아니 tu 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 non ne ho una? eh non ne ho non ho anche girato quasi tipo di botone buono? è scelta è bello Sì, è un po' grosso. Ovar. Stavo per il dunk, ma... Ha fatto tutto l'uno, l'altra, guardate. Da stanza ce le ribecciamo, vedete? No, non più ne no. Non è vero. Che la ho, che la ho. Oh, ma... No, non mi vei. Paano. Paano, per la cazzola, per la Lucra. Non importa. Un po' di più. Non mi vei. non ne ho chiudo non ne ho arriva in vista in porta non ho smigio a fare cazzo peccato eh ma è che non ne avevo tu eeeh sei attaccato storto eh c'è esce pure guardatevi tardi non c'è la spera cioè ci hanno fatto sette tiri ma che roba io non lo faccio neanche se ci sto due giorni di fila eh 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 che fascio manca posti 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 via la strontola più attraverso con un succio Sì Seguo Eh no ne ho Lascio fare Minchia Pioda Cambia poco Cambia tutto quindi te la passi indietro Tu Tomo Bella Te l'ho Sbagliato Uno Mezzo si riesci Ok mezzo No ho sbagliato L'ho tolta Riesci Buono Dai eh Si Non ce l'ho più No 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 No, ci sono un pavila di uscire Vivere in Europa Se l'hai voluto strandar Bello Bravo cazzo Tu ho sbagliato quel subito Rimane mare con 5 parate Eh di merda Nooo che schifo Che schifo Ho sbagliato no? Si Tu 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 Ce l'ho? Tu, perchè ho recupero lentissimo Bene boost Mid Eh volevo da, scazza Ehm Trashy? Trashy Uh, io ho Ok Molto bravo Mangiatissimo Bravo L'euro Ehm Fin Ruh Vede E' un'espawnata Please spawna Un'espawnata Ti vado Occhio Dario Occhio Dario Occhio Dario Tira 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 Oddio Sì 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 Ok Ok minchia ho spawnato Guarda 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 cosa stava facendo lui No guarda guarda che cosa stava facendo lui Ah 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 Freestyle questo coglione del cazzo Un'espawnata Subito Dove viene a seguire Swamp Swamp uomo ok minchia vado io ok 1v1 no mi sembra abbia tipo girato non ne ho dai che pezzi e in porta ok ce l'ho passamela no ho sbagliato minchia minchia questo cazzo di angolo ok ma che pure a coprire cazzo tana sono per il bus venite ce l'ho? ce l'ho? guarda non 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 Grazie a tutti. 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 Grazie. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Tu? Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.